Ma sappilo, non son disposto a dimettermi. Silvano, non valevo le ciccioli. Silvano, Chico Buarque de Hollanda mi. Gira la rotola, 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 gira. Gira la rotola, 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 gira. La gira, Silvano, peggio per te. Buonasera. La splendida cornice del Morenita Aristobar, sito in Corte Smeralda a Tavagnacco, ha ospitato la presentazione del calendario 2015 di 3000 Sport, il quotidiano online, ricordiamo www.3000sport.com, diretto da Eddie Fabris, nonché in edizione quindicinale cartacea. Una serata che ha visto protagonisti non solo gli sportivi, ma anche personaggi dello spettacolo udinese e non solo. Le parole di Piergiorgio Grizzo. Una bella serata e speriamo che anche i nostri ospiti si siano divertiti. Gli sportivi, tutti quanti sono i benvenuti qui al Morenita ovviamente, però in particolare gli sportivi. Vorremmo che questo diventasse proprio il bar degli sportivi, la domenica dopo le partite o il venerdì dopo gli allenamenti, quando vogliono, sono sempre i benvenuti. Senti, l'aperitivo doc per eccellenza. L'aperitivo qui al Morenita? Sì, l'aperitivo doc, ricordiamo che siamo partiti con Aperolè, che è l'aperitivo della domenica. Dalle 18 in poi alla domenica facciamo rumba qui in Corte Smeralda. Non aggiungere ancora cosa è in serbo nei prossimi giorni? Allora, l'appuntamento più vicino nel tempo è la presentazione venerdì 5 dicembre, la seconda presentazione del calendario delle udinesi che faremo qui al Morenita con ospiti d'eccezione, i giocatori della Rugby Udine di Serie A. Eddie Fabris, ancora una volta un successo targato 3000 Sport. Sì, è stata una serata simpatica, informale, in cui abbiamo avuto il piacere di vedere come ospiti dei grandi campioni come Giacomo Matic o Tiziano Lorenzon. In più anche la serata è stata vivacizzata da Anna Triscari con le bellezze, quindi possiamo essere soddisfatti di questo primo esperimento con Piergiorgio Grizzo e il suo locale. Possiamo dire un 3000 Sport 2.0, ma che 2.0? Ma cerchiamo sempre di rimanere all'avanguardia, questi sono i nostri punti fissi, quindi le belle dello sport onestamente sono le pagine più cliccate del nostro giornale, sembra di no ma è così. Quindi ti aspettiamo domenica nell'altra domenica? Sì, domenica ci saranno anche degli ospiti illustri come Giorgio Gorlato, grande arbitro, Alberto Andriola, allenatore di basket capolista della Serie C e in più anche Nadia Maffo che è la primatista del lancio del martello ed è anche una gran bella ragazza di colore. E dulcis in fundo la padrona di casa. Innanzitutto la padrona di casa un saluto. No, la padrona di casa deve fare un saluto. Come? Saluta i nostri telespettatori. Ciao, sono Milena, la Morenita di via di Tavagnacco, via Nazionale. Venite qua all'aperitivo. Domenica abbiamo l'aperitivo delle 5 del pomeriggio con stuzzicheria caribegna, è tutto bello. Ciao. Confermi? Confermo, più che Tavagnacco e Tavagnocca, comunque quello si era capito. niente che dire, dalle ore 17 in poi si mangia, si beve, si balla. Come ha detto Piergiorgio, l'aperitivo in della domenica. L'aperitivo clou, l'aperitivo olè, aperolè. Però quello che conta è che siete aperti tutta la settimana. Tutti i giorni dalle 8 del mattino addirittura, finché c'è sole, finché c'è buio, finché sempre. Finché c'è speranza. Come? Finché c'è speranza. Non ho capito. Detto che robe che finisco un po', la fricce, In friulano si dice che ficenfri, yeah. Che frisce? Silvano, non valevo le ciccioli. Silvano, chi
Nico Guarche de Olanda mi. Gira la rotola, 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 gira. Gira la rotola, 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 gira. E la gira, Silvano, peggio per te. Silvano, peggio per te. Bada badi bada bada bam bam bam.